Figlio mio, questa storia è una storia di gente come noi Che si alzava ogni mattina senza lamentarsi Ma persone semplici che lavoravano duro solamente per Un futuro per i figli e un po' di serenità per sé E figlio mio, questa storia è la storia di quello che è successo poi Della corsa all'oro che però l'oro nessuno ha visto mai Da quando sono arrivati in città avventurieri e businessmen Che si sono presi tutto quanto anche le briciole Questa città una volta era un posto bellissimo Pieno di ragazze profumate che ballavano Fino all'albere galavano gioia di vivere E voglia di sorridere Però sai che i cowboy non bollano Se gli spari poi si rialzano Il destino può rallentarmi però Il cowboy non bollano Grazie a tutti Grazie a tutti